nella campana fatata, dove ho nascosta la stella incantata. Devo cercare il quadro di gocce di rugiada. Devo prendere una perla. All'orecchio di ogni primo Natale. Addio, seccatore. Adesso vai via, perché sta per arrivare la nostra regina. Qui il re stanotte ha deciso di fare il baldoria. Guarda che Titania si allontana nell'occhio di Oberon. Intendi? È Frank! Lei ha preso al suo servizio uno splendido padre indiano. E geloso Oberon lo vuole al suo servizio per mandarlo a correre su e giù per le foreste. Ma lei niente, non ce ne fa. Ne fa la sua delizia e la ricopre di fiori. Per questo non vedete più Oberon e Titania felici fra prati e boschi sotto le sorgenti acque. Sotto il cielo stellato. Maledicono sempre! Sempre! Ma non devo avrai per la paura! Ma nascondersi! Seguiamo lì degli alberi! Se le tue fattezze non mi ingannano, tu sei quel verbo e malizioso folletto chiamato Puck. Non sei tu che spaventi le ragazze del villaggio? Che fai tagliare il latte nelle secchie? Che fermi le ale ai mulini? Che rendi vano a girarsi dell'affannata massaia? Perché qualche volta impedisce alla birra di lievitare. Che fai sbagliare strada ai viandanti notturni per ridere della loro disgrazia? E che invece chi ti chiama diavoletto? Forgiate porti fortuna? Non sei forse tu quel tale? Indovinato! Sono proprio io questo gaglio nottangolo. Sono il buttone di Oberon. Sono io che lo faccio ridere quando mi metto a nutrire come una puledra in calore. E subito un bel cavallo in freddo di pane. Cosa c'è andata? Altre volte invece mi nascondo dentro la scodella di una vecchia come un granchio di mio vestito. E quando quella beve, mi salta addosso e tutto ricade sulla pappagorgia. Altre volte invece prendo la forma di uno sgabello a tre piedi. E quando una bella fattuta ci si siede, la pompa da sotto e poi la canna terra grida aiuto, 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 aiuto! E la tosse la soffoca, ma tutti ridono, chi urla, chi sputa, chi starnazza! Ma adesso parla. Allora. Ops, arriva anche la nostra regina. Che triste incontro al chiaro di luna! Orgogliosa Titania! Che vuol dire? Geloso Oberon! Fate, andiamo via, subito! Ho rinnegato il suo letto, la sua compagnia. Non intendo passare con lui neanche un istante. Fermati! Temeraria sguardina! Non sono forse io del tuo signore! E io dovrei essere la tua dama. Vergognati! Poiché so benissimo che sei fuggito dal paese delle carte. E sotto false sembianze hai suonato giù, ho dedicato versi d'amore alle fanciulle. E perché ora sei qui? Te lo dico io. Oh, ma soltanto perché la tua amata amazzone, la tua amante ipoita, la tua viletta guerriera, deve una risposa a Teseo. E tu vuoi senz'altro largire gioia e fortuna loro tale. Non è così! Come ti permetti? Vergognati! Alludere così alla mia amicizia per ipoita? Sapendo che io conosco benissimo la tua passione per Teseo! Non sei stata tu, forse, nella notte stellata, a condurlo via! Non voglio intradire la tua ritrova! Queste sono solo invenzioni della tua gelosia! Dall'inizio dell'estate, tu e io non ci siamo più incontrati su una collina o in una valle, in una foresta o in un prato, presso i sassi di una fonte, tra i giunchi di un ruscello, o sulle alidi del mare, per danzare insieme ai figli del vento, senza che tu turbassi i nostri giochi con queste tue liti. Diventi perciò, suporandoci in mare, hanno come per vendetta succhiato dal mare nebbie contagiose, e cadendo sulla terra, inorgogliscono fiumicelli meschini, tanto da far domare loro gli argini. E così il bue ha in mano tirato il suo gioco e il contadino sprecato il suo sudore e la verde piaga e la marcia e l'ovile vuoto nel campo inondato e i corpi si ingrassano dalle mandre uccise dall'afa. Le palestre di gioco sono colme di fango. Non te ne sei accorto? I poveri mortali chiedono la loro stagione. Adesso nessuna notte è allietata da inno e così la luna dispensatrice di diluvi pallida nella sua collera lava tutta l'aria e fa dilagare gli omatismi. Attraverso questi disordini vediamo alterarsi le stagioni. Per questo la brina canta nel fresco grembo della rosa vermiglia e su
sulla ghiaccia e magra corona del vecchio inverno, ti apposta come per scherno un'odorosa ghirlanda di teneri di boccioli estivi, la primavera dell'estate, il fertile autunno e il burbero inverno cambiano le loro resti consuete. E ora il mondo sparpagliato dai loro frutti non sa più riconoscere. Ma questa progenita vita è soltanto il risultato del nostro litigio e dei nostri dissensi. Noi ne siamo l'origine. Tu hai il rimedio. Non dovresti contrariare il tuo signore Opero. Io non ti chiedo di quel fanciullo. Ma voglio che mi faccio! Mettiti il cuore in pace! Perché neanche con tutto il paese d'Etate riuscirete a pagare il valore del fanciullo. Sua madre era una devota al mio ordine. E India, quella donna, mi teneva compagnia di notte, discorrendo in riva al mare e osservando le navi dei mercanti. Ridevamo a guardare le vele nell'amplesso, rimanere incinte per la cupidigia del vento. E lei aveva già in grembo questo mio giovane fiero. Purtroppo quella donna era mortale e morì mettendo al mondo il fanciullo che per amore di lei io allevo. E dal quale, per amore di lei, non mi separerò. Quanto tempo intendi rimanere in questo bosco? Quanto tempo? Fin dopo le nozze di Teseo. Se tu avrai il piacere di danzare con lui e di assistere alle nostre feste sotto il chiarore della luna. Seguimi! Altrimenti liberami all'istante della tua presenza. Dammi il ragazzo. E io per loro. Per te. Il ragazzo! No! Nemmeno per tutto il tuo regno! Andiamo via, vate! Bene! Allora vai per la tua strada! Squadrina! Tanto non uscirai da questo posto! Senza aver scontato il torto che mi hai fatto! Mia babucca! Vieni qua! Ah, ragazzo, ti pistrelli! Perché occorrono le loro ali per i mantelli dei miei piccoli elfi! E la fortuna a me fuggire le cilette, che strillano di meraviglia al nostro passaggio. Ma intanto, cantatevi da mia nanna, a figliere i miei momenti. Coi serpenti di fortuna, porto spini duri e sudi, via! Vermicelli senza spine, non guardate la ritura. Qui non è la mia vita, canta pure nel mio nome. Na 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 ni na o. Non guardate, non toccate, non amate. Sola resti la regina. Buonanotte a lei donate. Ragnatele non possedete. Via lontano! Ragni via! Pipistrelli non volate, visce serpenti non strisciate. Filomena mi perdono, canta pure la mia madre. Na na.